Der menschliche Körper, il corpo humano. Das ist Franz. Lui e Franz. Dies ist das Gesicht von Franz. Questa è la faccia, il volto, di Franz. La faccia, das Gesicht. Le facce, die Gesichter. L'occhio, das Auge. Gli occhi, die Augen. Il naso, die Nase. Questo qui è il naso. Das hier ist die Nase. La bocca, der Mund. Le bocche, die Munda. L'orecchio, das Ohr. Le orecchie, die Ohren. Franz ha due orecchie. Franz hat zwei Ohren. Il sopraccillo. Die Augenbraue. Le sopracciglia, die Augenbrauen. Franz ha due sopracciglia. Franz hat zwei Augenbrauen. Il mento, das Kinn. La fronte. Die Stirn. I capelli, das Haar. La guancia. Die bacche. Le guanche, die bacche. La lingua, die Zuhne. Il dente, der Zahn. La corona, die Kinn. La corona del dente, Zahn Kinn. Colletto, Hals. Il colletto del dente, Zahn Hals. La radice, die Wurzel. La radice del dente, Zahn Wurzel. La gengiva, das Zahnfleisch. Fleisch vuol dire carne. Zahnfleisch è come dire la carne attorno al dente. La gengiva, appunto. Das Zahnfleisch. Ma si può dire anche gingiva. Le gengive, die Zahnfleisches. La testa, der Kopf. Le teste, die Köpfe. Il collo, der Hals. Il petto, die Brust. La pancia, der Bauch. Gli addominali, die Bauchmuskeln. Per indicare degli ottimi addominali, in italiano usiamo la frase addominali a tartaruga. In tedesco, invece, si usa la parola der Waschbrettbauch, che letteralmente significa pancia a forma di lavatoio. Il pancione. In tedesco si dice la pancia di birra. Der Bierbauch. La spalla, die Schulta. Le spalle, die Schultern. Il braccio, der Arm. Le braccia, die Arme. La mano, die Hand. Le mani, die Hände. Il dito, der Finger. Le dita, die Finger. Il pollice, der Daumen. La gamba, das Bein. Le gambe, die Beine. La gamba, la gamba, è formata da una parte superiore, la coscia, e da una parte inferiore, la gamba propriamente detta. In tedesco, la coscia, si dice Dea uba Schenkel. La gamba, si dice Dea unta Schenkel. Il piede, der Fuss. I piedi, die Füße. Le dita dei piedi, die Zehen. Il ginocchio, das Knee. Le ginocchia, die Knee. La caviglia, das Fussgelenk. Le caviglie, die Fussgelenken. Il polso, das Handgelenk. I polsi, die Handgelenken. Il bacino, das Becken. La nuca, der Nacken. La schiena, der Rücken. Il sedere, der Po. Le natiche, das Gesess. I glutei, die Gesess-Bachen. Il gomito, die Helbogen. I gomiti, die Helbogen. Il polpaccio, die Wad. I polpacci, die Wad. Il tallone, die Füße. I talloni, die Füße. L'iride, die Iris. La pupilla, die Pupille. Le ciglia, die Wimpern. La struttura, der Aufbau. La struttura, della pelle. Der Aufbau, der Haut. La pelle, der Haut. L'epidermide, der Oberhaut. Il derma, der Lederhaut. La struttura, der Rücken.